E poi faccio sempre le borse Te ne vai fuori dalle scade Se mi fai passare forse Dobbiamo chiamare i vigili Avanti, su Passiamo Non hai problemi d'altezza morre E' stretto Bisogna cambiare Cosa fai? Ti vedo C'è la camera Amore, siamo in troppi qua dentro Quindi la porta lì Vai a giocare in autostrada Bendata e vedi che siamo Spazio tutti e due No caro, anda La casa rimane alla donna Si avvale della proprietà